questo nuovo video. Oggi facciamo la pappa a mio figlio che si chiama Tosta. Ok, vediamo. Ecco qua la papalante della mia bambina. Cosa hai preparato? Una colazione. Ora Vediamo un te lo po'. do io. Cosa c'è qui? Melanzana e poi Fragola. la fragola e poi Questo la cipolla. è arancia piselli. Ok, è una specie di minestrone tra frutta e verdura. Va bene. Vediamo se lo mangia tutto. Mamma, mi piace. Mi piace, mamma. Mi piace. Come si chiama questo bimbo? Oh, alalala. Alalelle. È arabo. Ok. Mi piace anche questo. Ma gli piace tutto. Oh oh. Non vorrei che vola la nostra capanna. Avanti, dai. Non vola. Non vola, perché mamma l'ha messa bene, visto che brava mamma. Avanti, dai. Dai che il bimbo ha fame. È per me. Che mamma questa. Guardate. Ti metto anche i diti in bocca. E perché? Non Che si... bello. Sì, ma non si mettono le dita in bocca. Ma io so che questo bimbo piange spesso. È vero, me lo fai vedere come piange. Ma ci sono scaricate le batterie. No, devi muovere la mano. Come? Come? Mamma, Vediamo. se piange tu. Oh. Ecco. Fino a ieri sera piangeva. Può essere che papà ha tolto le batterie. Oh oh. Niente, non piange più, vabbè, non fa niente. Non prendo niente. Dai, continuiamo con la pappina. Chiediti così. E la mamma ora ti dà la pappa. Mi piace molto. Gli piace molto, è bravissima, è mangione come la mamma. Poi non dice nulla, è proprio imbalsamato. Non sa niente perché è piccolo. Certo, non parla, vero amore? Se le carisce grande, quindi è la sua fratellina grande. La sua sorellina grande, ho capito. Se non mangia si miele. Oh, non mi finite il miele. Ma dimmi un po', tutta l'altra frutta dove l'hai messa? Mi fai vedere? La cucinetta. Allora, qui abbiamo la cucina di Minnie. E qua io devo mangiare. Ok, ancora è da sistemare però questa cucina. Dobbiamo sistemarla tutta. Dobbiamo mettere ancora le cose in frigo, i piattini qui nella vetrinetta. Qui c'è il forno. Ok. Figo, figo. Il frigo, dov'è lo sportello del frigo? Ecco, dobbiamo montare lo sportello del frigo. E poi qui c'è una maxi padella per fare che cosa? Cosa ci fa in questa padella? Le crepe, la tata. Ah, le crepe, buone le crepe. Più tardi me ne fai una. Ok. Va bene, adesso è arrivato il momento di salutare. No, no, no. Oddio, vuole fare video tutto il tempo. No, no. Va bene, ok, resto qui. Allora, vediamo. La bocca. Buonissima. Ha detto buonissima, mamma. Wow! Sono andata a cucinare.
Sei bravissima a cucinare, sei una cuoca. Quindi dice anche lui polliciona come te? Buonissimo. È calda, guarda. Devo soffiare perché è calda. Certo, vita. Ma non sta forte quindi. Non faccio cadere mai la pasta. Guarda, guarda la macchina. Sì. Va bene ragazzi, ci vediamo al prossimo video. No. Martina, ora ne facciamo un altro. No. Oh mio Dio. No. Ok, dai. Ciao. Mi è venuto che sto via giochi. È sempre quello, Martina. Guardate come do la pappa a calda. Dite che è calda. Pochino pappa. E per me. Ah, sì, hai fame. Vabbè, io mi metto una mangiata. Ok. Questa torta alla fragola. Guardate, questa torta alla fragola. Vediamo, non l'ho vista, fammi vedere. Questa torta alla fragola. Non si vedono le fragole. Poggiala sul piattino. Wow, ma è buonissima. Oddio, un cane. Niente, è sul balcone, non fa niente, vita. Ma dimmi un po', questa torta la metteresti in un piattino? Così me la fai assaggiare. Lì c'è un piattino, guarda. Wow. Sì. Wow. Fare calare perché è mia. Grazie amore. La forchettina. Mangia. Assaggiamo. Buonissima, grazie mille. È mio, non mangiare tutto che è mio. Certo. Ok Martina, adesso saluta e facciamo un altro video. Ok, intanto saluta perché sennò poi è troppo lungo, Martina. Con questa cucino. Dai, saluta. Ciao. Poi faccio un altro video.